Marino, il cavalluccio marino. Un giorno nel mare arriva Marino, il cavalluccio marino. Che bello notare senza nessuno che mi dà fastidio. Arriva la sua amica, la balena Pasqualina. Ehi, ciao, come va? Insomma, c'è un polipo che mi dà sempre fastidio. Beh, allora ci penso io, mi vado a nascondere. La balena si nasconde ed ecco che arriva il polpino Bullino. Ehi, sai che questa è proprietà mia? Vattene. Ma io qui ci sono in alto. Vai via caprone. Ecco che arriva in aiuto la balena Pasqualina. Ehi, vattene via. Ok, non lo prometto di non farlo più. E va via. Ed ora... Grazie. Ora sono felice. Marino ringrazia e vissero tutti senza Bulli felici e contenti. Applauso!